Stavo venendo in studio per finire dei lavori, perché domani è lunedì e quindi lunedì mattina la gente se li aspetta, me li ha mandati a venerdì, lo so, dice, puoi farlo, lunedì lo fai. Iniziare lunedì in questo modo è un handicap, di solito è meglio avere finito i lavori. Quindi lavorerò un po' anche oggi e mi sembra anche corretto nei confronti dei miei clienti, perché la velocità, come sappiamo, molto spesso è molto importante, ma ne parleremo ancora di velocità e della sua importanza nel resto del video, che è una reazione a un video di Francesco Di Reperiani. In un punto particolare c'è una risposta, perché fa dei video dove risponde alle domande dei suoi follower, no? Di solito sono domande tecniche sul mix, sulla musica, eccetera, molto interessanti e che ti offrono un sacco di spunti per il lavoro di studio. Ma questa volta ha risposto a un ragazzo che fa voice over da 2 anni. Sentiamo la domanda. Un paio di anni faccio voice over per contenuti social. Ovviamente con l'avvento delle AI da un anno a questa parte il lavoro è calato del 90%. Hai suggerimenti o strategie per la categoria o conviene andare a zappare? Sto sperimentando moltissimo anch'io con le voci in AI perché sono comode, ok? Il problema è questo, è identificare come mai le persone stanno scegliendo le voci in AI rispetto a una persona vera, e principalmente è il tempo di consegna. Cioè il tempo di consegna e il prezzo, ovviamente, che è molto più basso. Però poi ti dico anche che perché secondo me non siamo poi così perduti come pensano tanti. Quindi identifichiamo che cosa vogliono questi clienti. Loro, se hanno un testo che devono trasformare in voce, lo vogliono subito, e quindi uno delle richieste che farei agli speaker moderni è velocizzare moltissimo il turnaround. Cioè, se io so che ho uno speaker che dalle 9 del mattino alle 18 di sera, se gli mando un testo me lo rimanda entro 5-10 minuti, ok? A meno che sia un testo da un'ora, sarò molto più propenso a mandargli quel lavoro. Se invece gli mando il testo, minchia, devo aspettare che mi risponde il giorno dopo, e poi ti dice sì, ti mando il file e me lo mandi tra 2 giorni, io tra 2 giorni sono già in onda, cioè il social è troppo veloce e il voice over mi serve adesso perché devo postare oggi. Ed è una cosa che tantissimi speaker non hanno capito, cioè la velocità di consegna è una delle armi che hai per sconfiggere l'intelligenza artificiale. Il primo punto, mi piacerebbe sapere a che punto è la persona che ha fatto questa domanda con la sua capacità comunicativa. Come parla, se è bravo, se è migliore di una voce artificiale, perché se non è migliore di una voce artificiale la risposta immediata è sotto al livello della voce artificiale, chiunque sta sotto. Se non offre qualcosa in più che spinge qualcuno che sceglierebbe comunque una voce artificiale, ha già perso in partenza. Quindi diciamo che devi comunque essere superiore dal punto di vista tecnico. Le voci artificiali uno standard lo hanno già raggiunto. Ora, che non siano capaci di comunicare così tanto non è un problema per chi usa i social e usa queste voci nei social. Mercato su cui ti trovi, mercato che è assolutamente stato falcidiato dalla voce artificiale. Perché è più facile, perché poi ce la puoi avere anche gratis. Quindi a un certo punto Francesco mi parla di tempi di consegna, e non è mica del tutto vero, perché i tempi di consegna io ti posso garantire che tutti gli speaker che io conosco sono in grado di consegnartelo in 1 ora tranquillamente, anche meno. Se sei in contatto con loro, se ce li hai su WhatsApp, se hai il loro numero di telefono e hai un rapporto di lavoro con loro, anche non eccessivamente pesante, ma se ogni tanto li hai contattati, se resti in rapporti, la roba ti arriva anche in 1 ora, dipende. Se sta facendo una sessione dal vivo quella mattina oppure sta facendo un lavoro molto lungo, probabilmente gli scoccia fermarsi per fare un lavoro per una persona che non vede mai, che non sente mai, che questo arriva, ha bisogno di questa urgenza. Prima si servono i clienti importanti, e molti di noi ce li hanno questi clienti, quindi quando lavorano con questi clienti magari non si fermano. Potrebbe essere quella la ragione, ma se hanno un rapporto con te, tu magari gli hai già detto
quando li hai conosciuti, guarda, io farei questa cosa, ti piace? E in cambio ti pago questo, che ne so, il mio budget è questo per fare questo tipo di lavori, però ho bisogno che tu me li mandi entro mezz'ora, un'ora, eccetera. Ci sta, li trovi, sono tutti disponibili. Cioè la mancanza di disponibilità per via del tempo è un problema falso che probabilmente hai perché hai lavorato con persone che o fanno un altro mestiere, lavorano magari in radio, in televisione, e il lavoro da home studio non lo gestiscono direttamente, ma lo fanno quando hanno tempo, oppure ti stanno considerando come effettivamente uno che spende poco e comunque 48 ore devi aspettare per avere l'audio. Se ti serve prima, lo devi dire prima. E poi ti devi scegliere le persone che sono in grado di farlo, ma cioè voglio dire, ci vai sui server a cercare quelli che suonano bene, quelli che hanno le voci giuste, ti crei l'account, impari a gestire questo server. E allora perché non fai così con le voci? Te le vai a cercare, ti vai a cercare un database di voci, vai su Bodalgo, ci sono una valanga di voci, li contatti uno per uno, poi dalla risposta capisci chi è smart, chi è in grado di fare delle cose e chi non è assolutamente in grado di farle. Poi ti fai un database tu e ti dici, allora, quante cazzo di voci ti servono? 40, 50, ti serviranno 3-4 voci maschili e 3-4 voci femminili per fare i tuoi progetti? Bene, vuol dire che non trovi 6 persone, ma le trovi e come? Però devi contattarle. C'è un lavoro che devi fare tu. E troverai persone che ti danno l'audio anche in un'ora o in 10 minuti, perché magari quella mattina tu arrivi alle 9, alle 11 devo andare in onda con uno speciale in radio e non ho ancora fatto la sigla. Mi fai questa cosa e quello speaker te lo farà. È in rapporti con te, si ferma un attimo, te lo fa e te lo manda. Non è che sia un grosso problema, è un rapporto di lavoro avviato. Le cose che dopo spiegherà una cosa che ascolteremo, che riguarda una speaker che gli ha mandato l'audio, ci ha messo 2 settimane a fare 5 righe. Ma hai scelto la persona sbagliata. È tutto lì, hai semplicemente scelto una persona che non lo fa di mestiere, non da home studio, ma che sta facendo altre cose, quindi ti ha considerato come un cliente poco importante e ti dà l'audio quando ha tempo, perché l'hai pagato secondo lei poco rispetto magari ai lavori che sta facendo, perché c'è anche una questione di priorità. Ci sono clienti per cui noi l'audio lo facciamo anche in 10 minuti. Se io sto lavorando a un progetto, l'ho concluso, l'ho consegnato, mi metto a lavorare su un altro progetto, il cliente mi ritorna mentre sto lavorando a un altro progetto e mi dice, guarda, hanno cambiato questa frase, mi dovresti mandare l'audio il prima possibile, oppure non me lo dice neanche, semplicemente mi arriva il messaggio che è cambiata quella frase. Io in ogni caso metto in pausa il progetto su cui sto lavorando, mi prendo 10 minuti, modifico quella frase e gliela mando, perché è il tassello finale per concludere il puzzle. Quindi per me ha una certa importanza la velocità, per me è vitale essere molto veloci. In certi casi, dico spesso ai miei colleghi, a volte è meglio essere più veloci che bravi. Se sei bravissimo ma ci metti una vita, chi cazzo se ne frega? Bravo finché vuoi, ma non mi mandi l'audio, io ho già finito e sono già andato in onda, ho già messo via, hai capito? Lo capisco perfettamente e quasi tutti i miei colleghi questa cosa la sanno perfettamente e la praticano giornalmente. Siete voi che non li andate a cercare degli sfigati senza chiedergli, oh, guarda, noi abbiamo queste esigenze. Sì, io posso rispondere, no, mi dispiace, io poi ho 48 ore, 64, guarda, lavoro in radio dalla mattina alle 6 fino alla sera alle 6, quindi io farò il tuo audio quando rientro alla sera alle 6. Allora, se io voglio proprio la tua voce perché mi piace talmente tanto che mi bagno tutto quando la sento, ok, allora aspetto. Diversamente vado a cercare qualcun altro, perché c'è un sacco di gente che lo fa di mestiere questo. Specializzarti in un tipo di recitazione che l'AI non può fare. Cioè, adesso che abbiamo capito che l'intelligenza artificiale può fare una voce istituzionale impostata molto bene, anche se ho delle riserve che ti dico tra poco, cosa veramente non può fare? Non può recitare, ok? Non può avere quell'impatto di recitazione. Quindi se fossi uno speaker sicuramente farei un corso di recitazione in più e sicuramente farei un setup di registrazione casalingo che mi permetta di dare il mio voice over nel giro di 10 minuti dal termine della mail che mi è arrivata, ok? Questo è quello che abbiamo detto prima, ma la maggior parte delle persone già lo fa. Cioè chi lo fa di mestiere, chi fa speaker da home studio
quello che è nato 30 anni fa e quindi oggi è ancora più che attivo, questa cosa già la fanno. In quanto alla recitazione dovrebbero essere tutti già così. Il problema può nascere dal fatto che molti questo mestiere lo fanno più per raccogliere un po' di soldi che per passione vera e propria. Quindi quello che senti è uno speaker o un po' svogliato o non capace di fare cose che superano la empatia dell'intelligenza artificiale. Quindi la recitazione è una cosa che facciamo già tutti, cioè tutti ci impegniamo per migliorare tutti i giorni. Tutti facciamo, voglio dire, io non conosco praticamente quasi nessuno del mio settore che non partecipa a corsi per migliorarsi. O studia da solo o studia con qualcuno. Quindi è un problema che si pone solo per diciamo chi lo fa veramente per prendere 2 lire, e lo fa anche in maniera un po' annoiata perché deve leggere delle cose che non sono nelle sue corde, non gli appartengono, si sta annoiando, rompendo il cazzo, perché devi pensare che queste persone sono da sole dentro allo studio, devono farsi regia da soli. Questa è una cosa che nessuno considera, ma quando inizi a fare il voice over e non hai il fonico, non hai il direttore di sala o di doppiaggio, sei tu che devi indovinare tutto quanto. Tutto devi indovinare. Devi avere ben chiaro in testa quale sarà la direzione che prenderà la tua voce, dove porterai il messaggio. Ma a un certo punto devi leggere delle cose che non stanno né in cielo né in terra, le devi capire prima, te le devi studiare, è un lavoro. Cioè, non è che perché parli allora passano le parole e le leggi, quello lo fa la macchina. Lo speaker, come l'attore, si studia quello che sta facendo. Poi ci sono anche gli sfigati che ti dicono che gli speaker non esistono. Non è vero, è un mestiere. Ma andiamo avanti. Cioè, magari pensare proprio a un servizio tipo un chatbot sul tuo sito in cui io sono, che ne so, un servizio di abbonamento. Ecco, ad esempio, l'altra cosa che piace tantissimo è l'abbonamento. Al posto di dire perché non so, l'ultima volta dovevamo fare dei voice over, abbiamo speso 150 euro per 5 righe e abbiamo aspettato 2 settimane. Vabbè. Adesso, per carità, poi bravissima speaker, indubbiamente. Va bene, però minchia, magari un chatbot che ti dice allora dovreste fare anche una piccola distinzione tra chi fa questo mestiere perché fa questo mestiere e chi quindi è disponibile anche, lavora nel home studio, quindi è disponibile a darti una cosa in diretta, e chi non lo fa assolutamente, chi fa un altro mestiere. C'è un sacco di gente che magari fa teatro, televisione, gente che fa la cassiera alla Sigma, quindi quando alla sera, di bellissime voci, perché ci sono delle persone molto brave, e alla sera quando arrivano fanno questa cosa se hanno tempo. Se non hanno tempo non te la fanno. Ma a chi cazzo ti sei rivolto? Scusa se te lo domando. 2 settimane per fare 5 righe. Hai sbagliato speaker. Cioè, io ne conosco a decine, ma scrivimi, conosco a decine di persone che te lo possono fare in un'ora, ma al giorno dopo ce l'hai senza normalmente la roba che ci arriva oggi, domani è già stata consegnata. Ma che cazzo vi siete rivolti? Poi andate a prendere l'intelligenza artificiale. Ma ragazzi, ma sveglia! Ma prendete un caffè e mettete insieme quei 2 neuroni che non stanno mica lavorando, E poi sul chatbot volevo aprire una piccola parentesi sulla questione della velocità. Noi siamo molto veloci con i nostri clienti normalmente perché si aspettano anche una certa velocità, e la velocità molto spesso è addirittura paragonabile alla qualità in termini di valore, però se sei troppo veloce e dall'altra parte hai una persona che non sa quanta cura ci metti tu nel tuo lavoro, può pensare non hai un cazzo da fare, la gente pensa male, non hai un cazzo da fare, quindi me l'hai mandata subito, non c'avevi niente da fare, me l'hai mandata subito, vaffanculo. Ho appena finito un lavoro, ero libero, ero qui, già voce scaldata, già pronto, ero già tutto in tiro, è perché è un lavoro atletico quello della voce. Tu quando chiami qualcuno e ti fa una frase, te la fa bene al primo colpo, è perché ci ha lavorato prima, tu non c'eri quando quello ha fatto gli allenamenti, non c'eri mica, per quello ti scodella lì la frase in un attimo. Allora, sei arrivato, io ero già pronto, bello caldo, mi arriva il testo, ma sì, te lo faccio, registro, vado, te lo mando, tu l'hai ricevuto e pensi che io non stessi facendo un cazzo. Guarda che queste cose contano, anche queste cose vanno messe in considerazione, per cui stai lì un attimo e dici, ma chi è questo qua?
No, tranquillo. Quando ti serve? Va benissimo se riesci prima, ma va benissimo anche domattina. Tranquillo, faccio il possibile per fartelo avere domattina. Poi magari lo fai subito e lo metti in spedizione 3 ore dopo, perché sai già che quello ti ha già risposto una volta così. Ma è un cazzo da fare. Un cazzo da fare? No, io non fatturo niente, io sto qui a grattarmi los balottas tutto il giorno, per quella volta che... Poi ci sono delle volte in cui non ce la fai, perché stai lavorando su un progetto, ti arriva uno, ha un'urgenza, ma tu non puoi mollare quel progetto perché hai il cliente in linea e che cazzo fai? Molli lì tutto e non ce la fai e magari gli arrivi leggermente tardi. Ci sono delle volte in cui sei già uscito dallo studio, a mezzanotte ti arriva un messaggio, domattina alle 8 riesci a fare... Domattina alle 8? Io domattina alle 8 c'ho la voce nel culo, quindi mi devo alzare, alle 8 devo cominciare a fare gargarismi gargarismi no, però voglio dire, allenamento eccetera, altrimenti non sei ancora del tutto sveglio. Di solito io prima delle 10 cerco di... Sì, anche prima attacchi, non ce la fai, però non sempre sei pronto, anche psicologicamente, ripeto, perché sei solo in studio, stai lavorando da solo, quindi c'è tutto un meccanismo, un procedimento che devi fare mentalmente e fisicamente per essere pronto per rispondere alle necessità che ci sono dall'altra parte. Quindi il chatbot che ti dice tra 10 minuti io ti mando l'audio, significa che io sono qui a non fare un cazzo, e non è così per nessuno. Io sono qui che sto lavorando, io te lo mando se mi paghi abbastanza, ci conosciamo, abbiamo un rapporto di lavoro. Se sei uno che passa di lì esattamente come su un'intelligenza artificiale per farmi dire una delle cagate più grandi al mondo, io posso anche avere la libertà di dirti ma vaffanculo, te la leggi tu questa merda qui, ok? Quindi, cioè, considerala queste. Hai a che fare con delle persone, non con delle macchine o con delle voci che allora, dato che sono voci, possono leggere la qualunque. Quando mi arriva il messaggio del fuffaguru di internet, dice ti do 500 euro per leggermi questa cosa, tu guardi il testo e dici te la fai tu. Ci sono anche queste, la macchina te lo fa. Quindi entra in rapporto con le persone con cui stai parlando, allora sì. E se devo rispondere alla persona che ha fatto questa domanda, gli dico la stessa identica cosa. Allora tu devi essere meglio della macchina, perché se non sei meglio della macchina non c'è niente da fare, e se non hai il giro devi cominciare a proporti è il casino più grosso, perché la gente ha già i suoi speaker, ce li ha già, si conoscono fra loro, c'è un rapporto di fiducia, si sa che quella persona di sicuro ti farà un bel lavoro, quindi prima di venire da te devo essere molto interessato alla tua voce. A quel punto diventa veramente difficile. Se hai iniziato da poco sei nel momento più difficile in cui probabilmente per un po' farai 2 lavori, poi se riesci a trovare clienti che riesci a soddisfare, bene, ma tu sei su Riperiani? Bene, se tu sei su Riperiani significa che tu stai anche studiando tecnicamente come mandare via la tua voce, ce la farai suonare bene. A questo punto tu hai un servizio in più che potrai offrire al tuo cliente, e cioè la tua voce servita su un piatto d'argento che quando la prendono la ficcano sotto al loro prodotto e cazzo, quella suona benissimo. Però serve anche del tempo per fare questa cosa, ma andiamo avanti. Lascia qui il tuo testo, entro 10 minuti ti mando l'MP3, cioè una se roba non so chi sei, smart, no? O che ne so, anche via WhatsApp, via Telegram, lo facciamo cioè, se già. uno speaker. Vorrei anche introdurre l'argomento dell'oggettivizzazione, non introdurre, forse l'ho già anche detto, oggettivizzazione della voce umana. Allora, in pratica, tutti i server che ci sono stati in giro, a partire da Voice Bunny, che è stato il primo a cercare proprio di ottenere questa cosa, voleva delle macchine di esseri umani, erano esseri umani ma che dovevano comportarsi come macchine, che praticamente parlavano. Per lui era tutto molto semplice, un software, tu arriva il messaggio, lo dici e il tizio si prende l'audio e ti dà $10. Ma è un'oggettivizzazione che può portare solamente a ottenere dei risultati molto scadenti. Tra l'altro non c'è crescita neanche per lo speaker stesso, perché non c'è neanche pensiero sulla cosa che stai facendo. Io devo farti un jingle per la radio, non è che è semplicemente io devo sapere come cazzo vengono fatti questi jingle. Hanno una loro struttura che io devo conoscere, oppure me la devi fare conoscere tu, ma l'unione delle cose che sai tu assieme a quelle che so io possono generare cose bellissime. Con una macchina non la puoi fare. Invece la tendenza delle persone anche oggi è di prendere le voci online e usarle come oggetti. Mandami il file. Sì, te lo mando il file, ma dovrai dirmi qualcosa. Nella maggior parte dei casi ci arrangiamo perché sono file standard per cui sappiamo come muoverci. Ma
questa grandissima disponibilità di contatti uno con l'altro e questa totale inabilità delle persone di usare questi contatti per migliorare il proprio stesso lavoro, cazzo, è tristissima. E non sono oggetti, sono persone con cui stai collaborando. È come se avessi a che fare con dei musicisti, la stessa cosa. Con un musicista ti metti d'accordo, uno deve sentire le armonie dell'altro e lavorarci sopra. Io la stessa cosa, se prendi solo un oggetto e lo scarichi e poi non lo metti in nota, non funziona, funziona di merda. È come avere tutte queste possibilità e non usarle è una cosa da coglioni, e noi stiamo diventando dei coglioni. Abbiamo macchine che ci fanno risparmiare tempo, ma non abbiamo mai tempo. Abbiamo possibilità di collegarci da qualunque cazzo di posto del mondo, ma non ci colleghiamo, ci mandiamo dei messaggi. Ma tanto vale che usiamo i piccioni, almeno ogni tanto ci cagano in testa, oppure gli spariamo e ce lo facciamo arrosto, povero piccione. Perché tu non, cazzo, crei un rapporto fra te e i tuoi speaker? Ma cioè, voglio dire, farsi un roster di speakers, che lavoro fai? Lavori in una radio, ti serviranno degli speaker, santo Dio, vatteli a cercare, no? No, devono cascarti in mano. Testo, e lui mi rimanda un FLAC, un Wave, sì, un MP3, quello che vuoi, quello in quella chat dopo 10 minuti sì, può succedere. Prendi i miei soldi, ok? Non userei Eleven Labs. Quanti soldi? Quanti soldi? Non per quel lavoro lì, cioè, voglio dire, lo facciamo tutti per mestiere. Quindi hai potuto cioè, tu quanto paghi Eleven Labs? Quindi 5 euro al mese? Fai 10.000 caratteri. Sarà difficile che tu riesca a trovare questa cosa. Poi c'è un'altra cosa che voglio dirla invece ai miei colleghi. Se volete offrire un servizio di questo genere potreste anche farlo. Mettetevi d'accordo in 4-6 amici con voci differenti e createvi un cazzo di sito di quelli gratuiti in cui mettete anche questa cosa. Voi siete sempre davanti al microfono, disponibili, consegna anche in 30 minuti, in mezz'ora, in un'ora, perché c'è sempre qualcuno di guardia, e potete farlo, però cioè questo servizio può essere un servizio che può essere venduto a qualcuno che costa 50-100 euro al mese, quello che vi pare per certi tipi di produzione, ben venga. Però uno quando va su Eleven Labs o altri siti, a parte accontentarsi della voce che ne esce, però ha anche più voci, capisci? Quindi perché come fai a fare a proporre una chatbot in cui c'è solamente la tua singola voce? Certo, tu magari ti metterai d'accordo con altri, ma è difficile che questa cosa accada, che qualcuno ti venga a scegliere se gli offri solo te stesso. Offrigli un prodotto più ampio, anche col chatbot se vuoi, però anche il chatbot ti ripeto, lascia il tempo che trova, perché dipende dal tipo di clientela a cui ti rivolgi. Se ti rivolgi a una clientela molto basica avrai dei lavori del cazzo e non ti vorranno neanche pagare. Potrebbe essere un chatbot con la carta di credito, quello avrebbe un senso. Metti la carta di credito, allora tu vuoi fare il lavoro, vediamo se vuoi fischiare, metti il testo, costa così, paghi, arriva il testo, io in 5 minuti te lo faccio avere. Cioè, troviamo un accordo, hai capito? Perché nessuno fa niente per niente, cioè, la gente è lì a lavorare, tiene accesa l'attrezzatura, si tiene aggiornato, e quello arriva, dice mi serve una voce, e chi cazzo t'ha mai visto? Da dove vieni? Io non t'ho mai sentito, non ci siamo mai neanche parlati, e poi in più ci sono anche gli scammer in giro, quindi capisci anche tu che... Oppure se sto facendo dei contenuti comunque che hanno bisogno di un alto grado di recitazione, trovo che la recitazione sia più difficile da falsificare con l'intelligenza artificiale al momento, o meglio, il tempo che ci metto a far recitare l'intelligenza. Cioè, questa, Francesco, è una delle cagate più grandi del mondo, perché l'intelligenza artificiale non la fai recitare, muovi le levette. Ma cazzo, fatti amico uno speaker, ogni tanto vacci a bere una birra, se ce l'hai dalle tue parti. Gli fai dire quello che ti pare. Gli speaker sono bravi, studiano, lavorano, ma scegliti degli speaker decenti, non gente che ti consegna 5 righe dopo 2 settimane. Ma chi cazzo hai preso? Ma chi era? Miss Lumachella? Artificiale, come voglio io, sì, è molto più alto rispetto che spiegarti a te a testo, certo, guarda che questa roba deve essere solare, ma in questo punto spaventata, ma in questo punto seria, in questo punto deve essere divertente e scherzosa. Difficile da fare con le AI, molto più facile spiegare. Non lo fai con le AI, cioè, ma che cazzo dici? Non lo fai sicuramente con le AI. Puoi riprendere dei clienti. Dove ti dico che secondo me non devi proprio andare a zappare la terra, in tutti gli esperimenti che ho fatto
nonostante ora la qualità del voice over generati in AI sia molto molto buona, quando li ascolto non ho un collegamento empatico e dopo 30 secondi non li ascolto più. Ma dai! Stavo facendo degli esperimenti su dei notiziari fatti con l'intelligenza artificiale, Ok. dei notiziari sul traffico, dei notiziari economici. Funzionava da Dio, cioè se tu lo ascolti dici cazzo, convincente, no? Possiamo fare una roba automatica che è. La realtà è che dopo i primi 10 secondi di notiziario, al 12° secondo non lo ascoltavi più. C'era sta roba che ti parlava nelle orecchie ma non l'ascoltavi. Questa è una delle prime cose che abbiamo detto quando l'abbiamo sentita, perché noi ci abbiamo lavorato sopra a questa cosa. Ci sono anche esseri umani che sono talmente difficili da gestire, la loro voce non riesce a comunicare niente, che non possono fare questo mestiere. Quindi tutti quelli che lo fanno di mestiere hanno imparato a comunicare qualcosa all'altra parte, in modo che chi sta lì e ti ascolta si è chiamato ad ascoltare interessato, anche se stai raccontando una cosa che non gliene frega un beato cazzo, però dice sto lì ad ascoltarti lo stesso. Ci voleva la macchina, cioè bisognava fare le prove, la macchina che... Com'era quella cosa che ho visto su LinkedIn l'altro giorno? Clamoroso, è crollato un ponte costruito da un cardiologo? Che... Vabbè. Invece è una persona che ha quelle micro intonazioni che sa dare, che è un essere umano, sulle parole giuste, che è un essere umano, giuste delle frasi, l'ascolto a lungo molto più piacevolmente. Certo. E penso che lì è dove tu debba far capire ai clienti la differenza, che se vogliono veramente essere ascoltati hanno bisogno ancora di una voce umana. Voglio aggiungere a questa frase una cosa per il ragazzo che ha fatto questa domanda. Questa cosa la puoi spiegare solo a una clientela che è disposta ad ascoltare questa cosa. La clientela a cui ti rivolgi, se la clientela il target di riferimento a cui ti rivolgi è molto molto basso, non gliene fregherà un beato cazzo di questa cosa, andrà a prendersi l'intelligenza artificiale o la persona che gli costa meno. Secondo me non siamo ancora al livello in cui possiamo sostituirla. Sarai mai. E non so quanto la curva di miglioramento del voice over fatto in intelligenza artificiale riuscirà mai a raggiungere l'essere umano. Mi dà l'idea che sta migliorando, ma che sta raggiungendo un plateau orizzontale in cui non supererà mai la qualità di uno speaker umano. Quello che però chiede allo speaker umano è di essere un pochino più come l'intelligenza artificiale per quanto riguarda le modalità di pagamento. Mi piacerebbero gli abbonamenti più. Gli abbonamenti sono difficili, Francesco, molto difficili, perché fare un abbonamento significa sapere che cosa vuoi tu, ma perché non lo fate voi questa proposta? Cioè io posso anche mettere sì, siamo disponibili ad abbonamenti, però tu mi devi dire guarda, io tutti i mesi cerco di fare, o tutto l'anno, che cazzo ne so io, quello sapete voi, no? Hai la radio, hai un sistema di produzione, hai una televisione, hai che cazzo ne so io, sei un videomaker, io faccio questa roba qui, la metto online, eccetera, io tutti i mesi mediamente faccio questo. Tu paghi un abbonamento a tutte le piattaforme software del mondo. Vuoi un abbonamento con un sistema di intelligenza artificiale oppure ti puoi mettere lì e dire guarda, l'abbonamento io lo farei con un paio di speaker, dividetevi la somma, mi serve un maschile e un femminile, ho trovato te, hai una collega con cui puoi fare questo accordo, io posso spendere, che ne so, 200 euro ogni 3 mesi, 300 o 100 euro al mese, che cazzo ne so io, poi ti viene fatturato, lo scarichi e buonanotte al secchio. Ma siete voi che dovete proporre questa cosa. Io se faccio un abbonamento e metto un abbonamento, tu non hai idea di che tipo di target mi può arrivare, io non lo so, ci sei tu che hai un certo tipo di esigenze, ce ne sono altri che ne hanno altre. Ti faccio un abbonamento con 10.000 caratteri, vado per caratteri, come funziona? Qualunque tipo di prezzo che io metta è difficilissimo da gestire rispetto al pubblico che io avrò dall'altra parte, anche perché io non vorrò sempre avere a che fare solo con persone che fanno piccole frasettine da mettere in radio e che hanno pochissimo valore. Io vorrò avere a che fare con persone che fanno gli spot che vanno in nazionale, quindi io vorrò avere rapporti con persone che quando mi prenderanno dal vivo o mi metteranno in studio a lavorare mi faranno un buco di culo così per ottenere il loro risultato. Quello è il mio punto di arrivo, è lì che voglio andare. Oppure voglio andare a doppiare un personaggio ma non farci una figura di merda, capisci? Questi sono i miei punti di arrivo. Questa è solamente la cosiddetta sbagiuzza, quella roba che ti arriva dentro. Tu sei lì che stai lavorando oppure hai finito di fare dei lavori e ti arrivano questi piccoli lavoretti e li fai volentieri. Io ti do un forfait, dillo tu qual è il forfait che hai disponibile, perché
tu non hai la più pallida idea di quanti sono i livelli di forfait che ci sono in circolazione. Tu puoi anche mettere il tuo forfait, ma non riuscirai mai a sapere che cos'è che fa realmente la persona dall'altra parte. Ma cazzo, fate un consorzio, siamo un consorzio di radio e noi facciamo tutte, quindi ci mettiamo d'accordo con 10 speaker che saranno i nostri talenti, che ci daranno la roba in tempo reale quando ci serve e ci faranno spendere il giusto. Non lo so. E l'altra cosa è sicuramente il doppiaggio rimarrà, secondo me, umano per molto tempo. Tutti gli esperimenti di doppiaggio in intelligenza artificiale che ho sentito erano Questo ti risponde al fatto che l'intelligenza artificiale ha un grosso difetto, si chiama intelligenza, ma non lo è una macchina, non è intelligente, non nel senso umano, non può fare doppiaggio, ma per favore. Ad oggi quali sono i tuoi ABC sul mixing e mastering di un brano? Ok. Poi c'è il resto, è molto interessante tutto il resto che mette insieme in questo video, come in altri video che fa Francesco, dove si imparano un sacco di cose, soprattutto nelle sue domande e risposte. Ma qui mi sono sentito chiamato in causa perché la domanda è stata fatta a Francesco, che secondo me di voice over ne sa veramente poco, di conseguenza mi sono sentito di rispondergli, perché le risposte che ha dato secondo me erano molto limitate, ma erano il suo punto di vista, e questo ci dice anche a noi che facciamo voice over che c'è un punto di vista che noi spesso non consideriamo, cioè noi diamo per scontato che la gente si aspetti determinate cose o che debba aspettarsi determinate cose, quando in realtà hanno un punto di vista verso di noi completamente diverso e noi non riusciamo a comunicare abbastanza bene. Quindi io ripeto l'invito: ma cazzo, fatela voi. Cioè, qual è la vostra esigenza? Qual è la vostra necessità? Lo sapete voi. Gli speaker ci sono lì, stanno ancora lavorando, già sono in studio dalla mattina alla sera. C'è gente che lo fa professionalmente, poi c'è gente che lo fa ogni tanto, però li contatti. Cioè tu vai su, li contatti, tanto si trovano online, no? E poi dici: io ho questa necessità, tu riesci a farlo? Sì, no, forse. E comunque non è detto che tu riesca a trovare tutti gli speaker anche andandoli a cercare. Perché? Perché non tutti sono disposti a fare questa cosa. Alcuni perché non lo sono tecnicamente, cioè non hanno realmente un impianto, una struttura, oppure non sono psicologicamente in grado di affrontarla una cosa di questo genere. Non tutti riescono ad accettare di andare davanti al microfono e fare la frase e riuscire a trovarla, perché non sono psicologicamente costruiti, non hanno la struttura psicologica, mentale e fisica per fare questa cosa, hai capito? Alcuni non sentono quello che stanno facendo, quindi magari ti daranno dei suoni un po' di cacca, e dipende quindi a questo punto da che tipo di speaker vai cercando. Se cerchi uno famoso, una bella voce che hai già sentito, cazzo, potrebbe dirti di no perché non gli interessa, ma non perché tu gli sia antipatico, perché ha un altro mercato, fa altre cose, e se deve lavorare ore e ore per fare queste piccole cose, ma preferisce andare a fare l'amore con il suo amore, capito? Piuttosto che star lì a fare, perché non gli serve. Non tutti sono in crisi, non tutti. Quelli che sono in crisi in questo momento sono quelli che non erano entrati abbastanza bene nei settori giusti, che oggi sono ancora rimasti in piedi, o che non hanno una clientela che è rimasta attiva. Sono tante le ragioni per cui uno si trova in queste difficoltà. Questo tipo di speaker è in questo momento più vulnerabile. So che è brutta da dire, però è così, sono più vulnerabili, quindi potrebbero anche accettare di lavorare in determinate condizioni a prezzi molto più bassi di quelli che hanno sempre praticato, proprio perché in questo momento il mercato è in una ferma totale, soprattutto la loro zona di mercato. Il nostro amico che ci ha scritto ci ha fatto sapere che ha perso il 90% del lavoro. Lui lavorava in una zona di mercato molto bassa a cui andava bene il tipo di lavoro che poteva essere sostituito dall'intelligenza artificiale. Poi una buona parte di quel mercato magari se n'è andata proprio perché c'è una crisi economica strutturale, di conseguenza stiamo aspettando che smetta di piovere, che prima o poi tornerà il sole, capito? Quindi in questo momento c'è una quantità di speaker disponibile. Alcuni sono bravi, altri non sono bravissimi, e per quello erano rimasti indietro in quelle zone lì. Ma tu potresti trovare tranquillamente speaker molto bravi che in questo momento accettano anche di lavorare a quelle condizioni. Quelli che sono un po' strutturati e che hanno ancora una clientela attiva non accetteranno mai di fare lavoretti
se sono sotto una certa cifra o se non si trova un accordo che è buono per tutti e due, perché il loro lavoro oggi ha un valore piuttosto alto. E quindi sì, li trovi gli speaker, devi fare degli accordi con loro, devi scrivergli, vedere se sono disponibili se ce n'è uno che ti piace in particolare, che però costa molto, magari lo puoi sedurre, gli stai dietro un po'. È sicuramente meglio che andare a cercarsi una macchina e pagare un abbonamento a una cazzo di macchina per avere dei lavori di merda, hai capito? Ma si trovano speaker anche molto bravi, gente che ha studiato tanto ma che semplicemente in questo momento è fuori dal mercato perché è entrata nel mondo del voice over nel momento peggiore. Va bene, grazie per aver guardato questo video fino a qui. Se vorrai commentare e darmi la tua opinione, ben venga, è un ottimo punto di crescita. Se non lo farai ti vorrò bene lo stesso e quindi buona estate. Ciao, grazie.